Musica Bella ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cura93 Sono tornato su Battlefield Hardline per farvi una partitina insieme a un mio amico Ovviamente farò così Una partita, diciamo una classica partita in conquista grande Non dirò niente al mio collega, al mio collega di combattimento O a Giordigno In questo caso giocheremo con Giordigno Non dirò niente per vedere le reazioni di entrambi Vabbè, sapete che io sono molto spontaneo, me ne sbatte un cazzo Le reazioni di entrambi giocando a questo gioco Veramente ragazzi, secondo me ci sarà da ridere oggi Speriamo, anzi me lo auguro Ogni volta ci partono certe sclerate in questo gioco Per delle cazzate Non so se voi guardate le mie clip Ma ogni tanto se guardate Cioè, se date un'occhiata Veramente succedono delle cose assurde Non so perché Vabbè, cose assurde perché ovviamente gioca molto spesso a Battlefield Hardline In questo caso oggi faremo una conquista grande Vedremo se capiteranno delle cazzate O se scorrerà tutto liscio come l'olio Mi auguro ovviamente la seconda Perché certe volte quando scorre tutto liscio faccio anche veramente tanti kill Infatti se avete visto l'ultima partita che ho fatto No, una penultima Sì, forse la penultima Ho fatto tipo 130 kill e passa Veramente divertente Ho fatto un casino di punti ragazzi Ci vuole molto tempo a salire di livello Però questo gioco Veramente mi sto divertendo Comunque sì, ora facciamo normale Giochiamo come se fosse una partita normale E incominciamo a invitare il mio amico Oh, me senti? Signore, me senti? Oh Oh, eccoti Sì? Sì, ci sono, ci sono Ok Conquista grande? Eh, conquista qualcosa Dai, andiamo a conquistare Andiamo a conquistare! Allora, io ti andiamo subito di pronto intervento Oppure sulla barchetta No, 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 vai su su Che sto guidando io Vieni, vieni Ma sei tu sopra? Sì Sì, sto guidando io Sì, sto guidando io Io sono a... Ah, si è a fianco a me Si è a fianco a me Ah, merda, sì Mi guarda il cazzo di questo Eh, no, te lo affasso Dio, scendi, scendi, scendi Guida tu! Dio, sali su Vieni, vieni, vieni Cazzo No, c'è una persona, sì Allora Andiamo verso A Oh Oh, dimmi, dimmi Ah, ok, sì Scusami, scusami Vai, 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 vai Vai che sto dietro Io sarei andato su a cazzo Guarda, sta rovendo l'avversario Cioè, sta rovendo l'avversaria Ma che cazzo me ne frega Allora, vai su, Dio, su Vai su, vai su Vai su, è che è più coperto C'è una macchina Ok, futuro È vero, non so Bomba, bomba, bomba Vai su sinistra, vai su sinistra Temici Veloce, veloce, veloce Vemolo, vai dentro Dove vai, dove vai Stronzo di merda Mi ha lasciato il puffetto Ma io ho cortato la porta a sinistra Quella dietro di testa Ok, ok Mi ha ucciso, mi ha ucciso, mi ha ucciso Sta facendo il giro, sta facendo il giro Sta andando dalla porta a sinistra Lanciando una granata a sinistra in diaria Spacca, arrivo Ok, te l'ho ucciso Allora Mi sa che prendo il comando mobile E ci spostiamo verso Vieni, vieni nel comando mobile Dio Cristo Ma si bloccano le cazzate Vaffanculo Ah, l'ho perso Che cazzo Dai, Gesù Cristo Oh, sta che vengo Vai Vai, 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 vai Andiamo subì Andiamo subì che ce lo stanno conquistando Subì molta? Oh no Allora, passiamo dalla sinistra No, no Se passi con i cinti Ti affettano a sangue Li vedi? Cioè non Sì Manda anche Visto che ci sei Metti anche un po' di luce Facci incazzare meglio E muori Gesù Cristo Cioè non muore Ma vaffanculo Muore in silenzio il mio uomo Cazzo C'è un cecchino C'è un cecchino dietro C'è un cecchino Ma perché un cecchino? Ma vaffanculo Ma poi giocano col cecchino Cioè vai su Allora Spana su di Spana su di scusami Credibile Avevo il cosa Cioè c'è chi Ascolta Spana su di Che ci Riapremo il culo Ci spostiamo verso E E non su di Che sta tutto stando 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 Tento stando Stando Ok perfetto Via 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 Su Veniamo Prendiamo la macchina Eh C'è gente sul tetto Ma vaffanculo Ah sa che c'è una granata C'è una granata Un secondo Guarda Sto guardando io Vai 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 Scatta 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 Oh c'è il cazzo C'è il cazzo C'è uno dietro Dio Stato Ne investi Ucciso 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 Dio Incendiaria Muori pezzo di merda Va Dentro Dentro Su No Spaghetti salgo Salvo io In piedi In piedi Stronzo A un altro Sbagliare Le muoze Ma vaffanculo Si è un compagno Di merda Ma neanche dato una mano A nostro compagno E' un ucciso Steffan Porta a sinistra Porta a sinistra Ma c'è gente Si c'è uno C'è uno C'è uno Che sta lanciando Incendiaria Come ha fatto Con la tecnomeca Cazzo Vai sua Due giorni prima Mi ha smattato Con un Ascolta F***te Ne sparo a sua Che sta conquistando Acqua Tutta la mitraglietta Vaffanculo Allora il tipo Si è buttato Nell'acqua Il tipo Si è buttato Nella fa sinistra Io vado sotto a quello Spero con la pistolina Se lo trovo Quel pezzo di merda Eh Dio Ma perché si incanta Sotto la barca Sta testa di cazzo C'è la pistola E' c'è il taser Qua se lo vedi Deve essere risalito Il pezzo di merda Vai su Su Stai No Non credo Si si L'ha ucciso il tipo Ho visto del sacco Nella macchina Nella Nella Oh pronta a prendere la barca Ehi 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 Vai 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 C'è questo stronzo Pronta a correre con noi Via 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 Ma com'è fatto Uh No Ah si Sto guidando io Sto guidando io Vai C'è andiamo su Eh No Ehi O andiamo su C No Andiamo su Andiamo su Passo largo Allora Passo largo Bello Che la secca No l'ho vista L'ho vista Mi metto qui Stai mi metto qui Ok Cazzo è vero che è fuori Vai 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 Tocca a me Stepan avanti Corri Siamo fuori Grande No stepan a sinistra Passa a sinistra Negato Negato Che cazzo è fuori Addio Ma è fai A tutti i figli Callo Che cosa insieme di Eh Dove è successo Oddio Oddio Ma guarda sto Coglione Come cazzo si fa Vai su di Cazzo di Andiamo nel Sub No no L'altro L'altro Lascia perdere Lascia perdere Andiamoci nel sub Cioè nel sub Non il sub Come cazzo si chiama Quello che ti fa spawnare Il furgone che ti fa spawnare Allora è utile di muoverci Verso a destra Ci muoviamo Prenditi Ah Bello L'ho distrutto Stepano Attento Sospetto eliminato Vado Servono munizioni Subito Allora Mi sa che stanno arrivando Ci sei in macchina No dove sei Dove sei Ecco ti ha fatto Vai vai Dai Gesù Vai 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 Mi sa che sta andando Verso B Con il camion Si sto stagando Vai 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 Non passa Passa dalla strada Passa dalla strada No sicuramente Sta passando Dalle secche Dalle secche Dalle secche Oh no Ceri cedi Molla Molla Dove è? Tu lo vedi? No C'è una barca La nostra Non lo vedo neanche io Ah ok Tranquillo Tranquillo Non mi infogarti Con la morte Passa dalla strada Che ce l'avevo Verso lì Ok Verso vai Ci vuole il vice Il vice trasmettitore Non è lì da mettere Come fanno Insieme Beh Vai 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 Ci muoviamo verso la destra Vai verso la destra F***a Sono fatto la F***a Sono fatto la Non è qui? Prima porta davanti Guarda dove è chiuso il tipo Aspetta che metto il coso perianno Vai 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 Stefano attento Beccati questo Non lo so Non lo so Stefano Non c'è una bomba, non è morto, non è morto Vendo sulla destra che ci sono avversari Stiamo facendo spawnare qui Tanto gli inculiamo tutti ora Ce n'è uno a destra Sinistra, Stefano, sinistra, la tua sinistra, sono lì Carica piazzata I nostri sospetti hanno un delicato da traspetto Minca granate, stai attento Amore, pezzo di merda Oh, mi stanno sparando, Cristo Mi hanno ucciso Allora, ce n'è uno a destra Via, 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 via Grande Ma che cazzo è? Un colpo Bello, questo qua è fermo Bel bug Allora, spawno Allora, spawno nel nostro respawn Ovviamente 30 mila anni per farci comparire Comunque non per dire Ma i pezzi di merda Le 30 persone non puoi stare a vedere Stato nella tua sinistra Cazzo, Stefano, cazzo No, vaffanculo Dai, Gesù, vai, vai, vai Lancia un lacristogeno Lancia un lacristogeno Oh, lanciamo la bomba in cazzo Lancia un lacristogeno Via, grande del cut Dai, prendiamo la macchina Che dici, ce n'andiamo via Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni Oddio, oddio, oddio Non fa Dai, vai, scappa, scappa Minchia, stai, via Minchia, figlio di puttana L'ho ucciso Il secchino di merda Eh, fanculo, era troppo scoperto Dai, ma va a fanculo Che connessione di merda Incredibile Oggi è proprio brutta Dai, vabbè, stiamo giocando a cella bene Che connessione di merda, cioè, è incredibile Allora, io direi di spawnare Ascolta, prendo il pattugliatore Quello di barca Vieni che ce la andiamo su Prendo la barca, così ce la andiamo su, basta No, ma non fa passare qua Vieni, vieni C'è stato nelle cose Dove sei? Non ti vado Vado in macchina, la tua città Oh, sei stato un elicottero da trasporto Avviene a prendermi? C'è gente, c'è a destra Ok, aspettavo C'è, no Dai, non gli arrivano i colpi, ma cristo dio Non gli arrivano i colpi a sti coglioni Minchia No, veramente, è una merda, non c'è connessione Neanche il tempo di vederli, ti ammazzano subito Allora, spawn a su C Spawn a su C che ci prendiamo un po' di punte C'è una connessione di punte Vabbè, come sempre, ma come sempre la solita prima partita di... Poi si sta evitando un po' C'è mico eliminato Apri la BOOM Testa di cazzo Bravo, hai fatto benissimo Sono succista Ti prendo? Eh, se ce la fai sì In strada principale Sto arrivando Ok Ma togliamoci Tranquillo Non andava su di cibo Non si andava a fare Vai su Allora Allora Mi ha fatto una di pattuglia Occhio a Luca E' per quello, stai Aspetta L'ho ucciso, l'ho ucciso C'era una sinistra Stavano C'era una sinistra Sui prati Sui prati Qui, vieni, vieni, vieni Ma fregari Aspetta L'ho ucciso, l'ho ucciso Via, via, via Perché hai già preso, capito? Vai, vieni, vieni Che ci riprendiamo la macchina Ci spostiamo Ce ne vediamo subito Aspetta L'ho ucciso un po' di gente Abbiamo le informazioni Sappiamo dove sono Su Vai, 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 vai Vai verso B Vai verso B Che ce lo starò raffrontando Magari senza farci cazzare C'è una a destra C'è, non è morto Minchia, Gesù Cristo Questo è C'è uno sopra Piano di sopra Il secondo piano Ma è salita Sì, stai attento Stai attento Sicuramente nello stanzino Ha messo una bomba A sto pezzo di merda Nello stanzino piccolo Nello stanzino piccolo Stai attento No Mi ha ucciso, mi ha ucciso Vai, Dio No, non mi fa rianimare Eh, mia tesera Palle Bastardi Io ci di entrambi Se ritorni Pagliamo la macchina Vai su, vai su C'è la barca Sì, vai su Arrivando Attenzione Gli agenti hanno perso un territorio Sì, perfetto Dai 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 cominciando la terapia Siamo vicini Dai, cazzo Dai, cazzo Perché cazzo la barca non c'è Boh, erano in due erano Erano, c'erano due barche Dire, te qua Scuso, vieni Ma ricompare mentre ce ne andiamo Via, guarda È sempre così, dai, c'è la macchina Questa macchina ovviamente Ci fa male da sola Con la lasci, la lasci E si sta già esplodendo Mica, già Mica, che balle Sono sopra sempre i pezzi di merda Sopra Oh Cristo Questa, questo figlio di puttana con la bomba Alla fare l'RPG con sto bastardo C'è, veramente Veramente, ragazzi C'è Che fogni Sono bella e fogni a chi ti dico Mamma mia Dai, vabbè La prima parola La prima parola Ma sembra così Sopra di cucita Sopra di cucita Sopra di cucita E vabbè Beh ragazzi Spero che la parità vi sia piaciuta Come al solito Vi invito a iscrivervi Commentare E mettere il piace Se veramente l'avete apprezzato Noi ci vediamo alla prossima Spero che il video vi sia piaciuto E Bella raya Sopra di cucita